Al primo ciao, io mica lo sapevo che un po' mi avresti cambiata tutta, che mi avresti resa più coraggiosa, meno paranoica e meno sola, e un poco più capita, e più me di quanto io non sia mai stata. Mica lo sapevo che avrei tenuto dentro me i tuoi occhi, sempre, come stelle dentro al cielo, un po' coperte dalla nebbia. Al primo ciao che mi dette sottovoce, io mica lo sapevo che il tempo da quel giorno non ci avrebbe più sfiorato, che non avrei mai più sentito che passava, anche se invece passava, pure un sacco veloce, che anche lunedì sarebbe diventato domenica, e che sarebbe stata primavera sempre, dentro tutti i nostri inverni, ogni istante. Mica lo sapevo che mi avresti fatto luce dentro al buio, che i miei fantasmi li avresti stretti forti per farli sentire meno soli, che mi avresti lasciata qui ad aspettarti ogni volta, ogni momento, come se vivere iniziassi sempre dove finisci tu. Mica lo sapevo, al primo ciao un po' impacciato, che tutto quello che sapevo da quell'istante non l'avrei saputo più, che avrei conosciuto insieme a te la rabbia, il dolore, le paranoie, il rancore, e la meraviglia di svegliarmi e sapere che avrei visto i tuoi occhi, e che di certo mi sarebbero bastati a scordarmi tutto il male. Al primo ciò che ci siamo detti incerti, io mica lo sapevo che l'amore esisteva davvero, e che all'imprevviso mi sarebbe caduta negli occhi, direttamente dai tuoi sorrisi estremi, come un ucino tra i capelli. No, che non lo sapevo, però me lo sentivo. Grazie.